Perché saltellando mi escono dei pezzi dal fondo schiena? Benvenuti ragazzi in un nuovo episodio di LEGO Wars Siamo col cavernicolo e siamo proprio in caverna Dove ci siamo lasciati nell'ultimo video Ragazzi scusate per aver fatto passare troppo tempo da questo video all'altro Qua c'è un serpente che io ancora non conosco Ho già... l'ho scoperto Perché c'è questa visuale di merda? Non vedo nulla Ok, dicevo appunto Che gli sta urlando come una pazza Chi è? Chi è quel mona che sbatte la testa contro i muri? Dicevo, ho fatto passare troppo tempo dall'ultimo video a questo Perché non avete raggiunto i like Ragazzi, 2000 like che vi costa? È gratis lasciare un pollice in su eh Per cui mi raccomando 2000 like per il prossimo episodio Non è per cattiveria Però io ho tantissimi di quei progetti Tantissime cose da fare come per esempio i live di stasera nel main combat eccetera eccetera Che stare dietro a tutto per me è difficile Perlomeno fatemi vedere che vi piace Se a voi piace Io lo faccio volentieri Ma se non raggiungete i like Io il pensiero che ho è Ok, questa serie non piace Però penso ad altro Capiscete? Per cui se volete il prossimo episodio Mi raccomando Almeno 2000 like Poi più ce n'è Più contenuti porto No, per esempio io ora Vorrei Vorrebbe Non ce l'ho Ma che cacchio Ah, pensavo che Il coso lì voleva Vabbè, comunque voglio uscire da sto posto Voglio uscire da questo posto Posso? Gentilmente Uscire da questo posto E tornare nel mondo normale Devo morire per farlo? Dai, ragazzi Voglio tornare alla mia navicella io Un modo c'è Distruggo tutto E vado in superficie Andiamo un po' Se riusciamo a trovare un punto di incrocio Allora, lo scheletro Eh, devo picchiarlo per forza Eh sì, muori e stai zitto Si lamenta pure, oh Aspetta Io però sta gente che fa sto casino Voglio sapere chi cacchio è È di qua È di qua Oh, raga, mi sono rotto Dai, facciamo così Eh, paesaggio Ok Lo ingrandiamo Ok E rimuoviamo tutto Ma come si trova indietro? Così Guardate un po' Guardate un po' Eh, allora Rimuovi Rimuovi, rimuovi, rimuovi tutto Voglio rimuovere tutto Non so che cazzo ho combinato, raga Mi ha portato al piano di sopra Ma allora è scemo sto gioco, eh Ma se io Allora Ragioniamo un attimo ragazzi Ragioniamo un attimo Se io Esco di qua E mi arrampico Riesco a salire Proviamo Se muoio o amene Proviamo Rischio Vado Vado, vado, ne? Vado Sì, riesco T'ho fregato Ale Oh, oh Voglio andare lì C'è un altro buco Guardate Riuscirò ad andare lì? Riuscirò ad andare lì? C'è un altro buco Allora, ok Stiamo andando bene Stiamo andando bene Oh Qua c'è qualcosa Io ho sto coniglio Sta lepre Non ce l'ho Voglio copiarla Voilà Scoiattolo grigio Non era né un coniglio Né la lepre E un scoiattolo del merder Cos'è che vuole? Ah, ce l'ho Ce l'ho Toto Tirò la noce lì Cos'è che era? Grazie amico Ma quanti soldi abbiamo? Qua è il prosiglio Della caverna Allora È un altro pezzo Della caverna No, però di qua Torno in caverna Aspetta Aspetta Andate a vuoto Della caverna No, di qua c'è il lago C'è l'acqua Posso andare a pescare? No, niente Torniamo su Perché io voglio Andare su Ed esplorare Un altro mondo Un altro mondo Un altro mondo E mo' io Come cacchio Vado su In questo modo Oh Mondo dolce mondo Già stavo Soffrendo di Craostofobia Là sotto Oh Fino al monte Ora cerchiamo di trovare Che cazzo Stavo combinando Cerchiamo di trovare La nostra navicella E tornare a casa È vero Che volevamo Prendere tutte quelle casse Magari quasi quasi Sto uccello Non ce l'ho io però Oh uccello Aspetta Uccello Cacchio è andato Uccello Cacchio è finito Un uccello Manco questo C'ho proprio Cos'è Topo di campagna Azzoccola Allora Io dove ho la navicella Di là Eccola lì Eccola lì Che la prevedo La la prevedo La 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 intravedo Io sto pollo arrosto Me lo pappo Soldi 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 Uh il gufo Aspetti gufo Preso Yes Gufo marrone E abbiamo anche il gufo Signori Oh scusa Topo Abbiamo anche il gufo Non so se più Sono grandi le strutture E più soldi danno Sinceramente Questa è una cosa Che dovrò scoprire Al più prestico Allora La navicecchia Dov'è Gufo Gufo Faccelo Posso salire su L'uccello bianco L'uccello bianco È il gufo bianco Lo voglio Fermiti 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 Voglio il gufo bianco Cacchio Cacchio potevo prendere L'ho preso Pipistrello L'ho preso No Il gufo bianco Voglio un uccello bianco Dov'è Eccolo lì Oh non finisco il video Finché non ho chiappo Preso Gufo bianco Ottimo Posso anche salire In groppa Boh Non lo so Allora andiamo a pre Eh dai Ma come il pollo Io l'avevo rotto È spawnato un altro pollo qua Allora io voglio No scusa ragno Andare alla navicella Grazie Andare alla navicella Grazie Che è arrivata anche la notte Dolce notte Dolce notte Dolce notte Navicella Guarda qua Che abbiamo il pollo Quando te li segna Di un colore strano Vuol dire che io ancora Non li ho copiati Mamma e te U sapevi U sapevi Oh Ho superato la navicella Eccola lì Ho preso un pollo Grazie amico Molte grazie Allora Abbiamo pezzi da dare Non abbiamo pezzi da dare O forse sì B Ho un pezzo Andiamo a 14 Ho altri pezzi No Però ce ne andiamo In un nuovo mondo Dai che mi manca un pezzo Ragazzi Per trovare Per scoprire una cosa nuova Allora Questo l'abbiamo fatto No No È un mondo piccolino Andiamo E si parte Verso una nuova galassia Sempre più su E si scende Si scende Si scende Signori Eccoci qua Andiamo In questo mondo Che ancora è inesplorato Speriamo di trovare Un blocco giallo Ragazzi Ma ne basta almeno uno Almeno uno Poi c'è Troppo di più è meglio Allora Questo è un piccolo mondo Dovrebbe essere un piccolo mondo Siamo nel deserto Fantastico Uh Siamo nel far west Ragazzi Siamo nel far west Qui ho copiato tutto Il cactus Ce li ho Oh Lo scorpione Non ce l'ho Mi manca lo scorpione nero Cos'è quello L'asino Mi manca Il caprotto qua No Mi sa che ce l'ho Possiamo dargli qualcosa Cosa ce l'ho Oh L'erba Voilà Questo qua tira le cornate eh Questo è buono Averlo con noi Questo tira le cornate Allora Sulla mappa Abbiamo amici In vista Ma Uh Ragazzi Scorpione contro serpente Lotta epica Lotta epica Scorpione contro serpente Ha vinto lo scorpione Ha vinto lo scorpione Io intanto mi copio tutto eh Scusate Guarda qua Tutto da scoprire Tutto da scoprire L'alveare Già l'avevamo Ma sapete che qua Forse ci siamo andati Forse qua Ragazzi Ci siamo già stati Non voglio dire La cafonateria Cos'è La mucca contro serpente E la peppa Il toro Il toro È un torero No Non ci siamo stati Guardate qua che c'è Una signora cassa Che noi apriremo E speriamo di trovare Un gigi Fuori un bebisi Dentro E troviamo Dentro Che ho trovato Mini capanno Mini capanno Allora aspetta un po' Ora mi serve Delle pompe Dell'acqua E altra roba Da fattoria Per cominciare Gli oggetti Che ti servono Per questa missione Sono senz'altro Vicini C'è un'attenzione In alto In basso In mezzo Di solito Sono proprio In bella vista Ho capito E noi già li abbiamo Signori Già li abbiamo Allora Allora Lui vuole Questi oggeggi Noi dovremmo Già averli In realtà Allora Andiamo un po' Potevo spostarmi Quanta roba c'è Ragazzi L'inventario Porca di quella poppa Allora Ci spostiamo un attimo Così Facciamo così Andiamo qui E allora Guardate quanta roba abbiamo Mamma mia Allora La pompa dell'acqua Dovremmo averla Io ricordo di averla Io ricordo Di averla Ecco Questo Ne vuole un altro Lo mettiamo qua Per adesso Oh Ah fracidas Qua Mamma Fatto Fatto Poi vuole Questi qua Ne vuole altri Un po' Uno Poi che pirva Che posso mettere qua Io sono un coglione Vabbè io te li metto qua a terra Poi te li sistemi tu Ok Ok Due Eh Tre Ancora uno Bam Poi vuole La pompa dell'acqua E quella abbiamo a sperare Di averla Intanto scopriamo Un nuovo personaggio Ma guarda sto stronzo Ragazzi Oh c'è un pezzo C'è un pezzo Per noi Mamma mia Mamma Ah non è un pezzo Pensavo fosse un pezzo giallo Di quelli che sembrano a noi Non è un pezzo Intanto ragazzi Scusatemi Prendo il cavallo Che io la mela verde Ce l'ho Così il cavallo Viene dietro a noi Grazie vacallo Oh Allora Viamo vacallo Vieni con noi Adesso abbiamo il vacallo E il caprotto Ci manca L'ultimo pezzo Dicevo Allora L'ultimo pezzo Io dovrei averlo Vediamo un po' Magari è qua Non ho la pompa dell'acqua Ragazzi Ma stiamo scherzi Allora sicuramente La pompa dell'acqua È qua Allora vediamo un po' com'è È così Con l'elica sopra Sicuramente Qua in giro Bisogna scoprirla Sicuramente Ragazzi ma guardate Dove cacchio è Ma porca boia Eccola qua Forza la compriamo E te la metto qua Amico Bam Ne vuoi due ancora C'è ancora una Qua Mamma rocarma Ci ha dato una scopa Non so se l'ha presa Per il culo Però Attenzione Salve Vorrei un nuovo Fienile Per la mia fattoria Mi daresti Una mano Un nuovo Fienile Io forse ce l'ho Io forse ce l'ho Il fienile Io dovrei averlo Ho sbaglio Il fienile Dovrei averlo Fienile E te lo metto qua Ho fatto un danno Ho fatto un danno Ragazzi Cazzo gliel'ho messo Vabbè però l'ha accettato Una chiave inglese Grazie Però l'ha accettato L'ha accettato Un'altra missione vuole Attenzione Che vuoi ancora Mario Ho costruito parte della mia casa Ma è il momento di riposare Chiedo di poterla finire Io l'accetto Eh È un problema Io questa devo annullarla ragazzi Ancora non è finito Devo annullarla Guarda che cacchio vuole una casa Però gli ho fatto il capanno sopra Niente Questa bisogna annullarla Non ho la carota Io direi Di andare ancora Un po' in giretto Ad esplorare Ma che c'è Bambete Andiamo in giro Cacchio è un semaforo sto coso Ok però ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho tutto Ce l'ho tutto Che cosa è Qualche canaglia ha rubato il mio distintivo da sceriffo Deve aiutarmi a sostituirlo In che senso Che cazzo vuole Il distintivo Una sorta di radio lina Un qualcosa di strano E come faccio a prendere sta roba io Scusate Saliamo sul cavallo Qui andiamo più veloci Ma devo trovarli in giro Non ho capito Me l'hanno rubato Vuol dire che qualcuno ce l'ha Devo toglierlo a qualcuno allora Ma io non vedo nemici Non vedo nemici io sinceramente Come faccio a trovarli Forse nelle casse Può darsi Magari in casa ce li ha Magari l'ha perso in casa Non se ne accorta Aspetta un attimo Guarda questa è pirla Magari ce li ha in casa Intanto qua posso copiarmi un sacco di roba No non posso copiare Porca di quella canaglia Però posso rompere No non posso manco rompere Ma che schifo Allora Oh E questa? Non c'era prima raga Giuro non c'era prima Vabbè buon per noi Troviamo all'interno Bambete Un fucile Raga ho trovato un fucile Non so se è pericoloso per me O pericoloso per gli altri Però ho trovato un fucile È una cosa buona È una cosa buona Trovare il fucile Qua c'è un signore Per esempio Proviamo a picchiarlo Vediamo un po' Come si spara? Scusa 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 Ho sparato a vuoto Non so come si usano Sti fucili qua io Sinceramente Mettiamo via sto fucile Oh Io voglio usare lo spadone Se si può Lo spadone Fa brutto ragazzi Vediamo un po' Lo spadone Ce l'ho ancora Guarda qua Guarda qua Lo spadone Bambete Il mondo è molto piccolo Sulla mappa c'è quello grig Uh Guarda là sopra C'è quello azzurro E quello verde Quello verde è amico Logicamente Oi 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 Vieni qua Vieni qua T'ho preso T'ho preso Dammi il pezzo Dammi il pezzo Subito me lo consegni Grazie Grazie No Oh Il capriolo l'ha ucciso Perché Oh raccogli sto pezzo Che è mio Che pasqua Mattoncino angolare 3x3 Fantastico Qua sopra abbiamo Un qualcosa Che ci appartiene Bambete E troviamo Il cappello Bustina militare Ma voi ditemi Io che cazzo me ne faccio La bustina militare Raga non so come aiutare questo Io sinceramente La mongolfiera Che vende Che vende Che vende Uh Allora possiamo barattare E compriamo un po' di queste ciliegie Si le compriamo Tanto costano poco Ne compriamo tutte Ma si le compriamo tutte ragazzi Magari ci serviranno per le missioni Che ne sappiamo Diciamo abbiamo un botto di soldi Poi compriamo 5 di queste Che le paghiamo Paghiamo care eh Però le compriamo Poi compriamo La spada Bam Poi compriamo Lo spadino Poi compriamo La punta grigia Ci compriamo 100.000 ai cuori Fido i soldi Fido i soldi Sono una faccia da pirla Sono una faccia da pirla Questa vuole un aiuto Certo che mi farebbe comodo Avere qualche ostacolo Per cavalli Piazzando Cosa che vuole Gli ostacoli per i cavalli Eh io ce li ho Scusa Io ce li ho gli ostacoli Per i cavalli Guarda a controllare Nel mio repertorio qua eh Secondo che ce li ho Non ho ostacolo Per i cavalli eh Per cui mi dispiace Se ho i ciorina Un giorno tornerò Oh Raga C'è uno con la pistola Dammi la spada Dammi la spada C'è uno con la pistola Guardatelo Guardatelo C'è uno con la pistola qua È sparito È sparito Oh Giuro Ah eccolo qua Questo qua con la pistola In mano Eh Ah ok È un cowboy bravo Ok Questi posso copiarli Sapete qual è il problema ragazzi Che le missioni A volte Non ti danno Tutte le indicazioni Non so come spiegarvelo Per esempio Questo Come cazzo glielo do Il coso dello sceriffo Qualche caraglio Ha rubato È ok Ma come gliele do Ste cose C'è gente che picchia Raga Stanno picchiando La ragazza Oh ma che cazzo Stai facendo Oh oh Che è morto Vichia l'ha affettato L'ha affettato Oh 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 Che fa Ma che fa E vai Abbiamo aiutato La signorina A combattere Questi aggeggi E ci ha dato Il pezzo Abbiamo L'ultimo Pezzo Mancante Oh mio dio Livello 4 Osservatore Mamma mia Che figateria E ragazzi Possiamo Hai raggiunto Un altro traguardo 15 mattoncini D'oro Portali al tuo razzo Per ricevere La tua ricompensa Oh mio dio Andiamo Andiamo al razzo Andiamo al razzo Ma lo vedremo Nel prossimo episodio Perché sono Bastardo dentro Ok Voi Nel episodio scorso Non avete raggiunto I like E io In questo episodio Faccio Lo stronzo Ok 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 Fai per la spada E picchio Questo Nel prossimo episodio Ragazzi Andremo a vedere Che succede Ha rubato il cavallo Oh oh Vieni qua No togliti Non ti muo Ma che me ne fotte A me Della costruzione Mi ha fatto scappare Il bandito Inseguimento A cavallo Eccolo Fermati Oh Fermati Non so se Quello è bravo o cattivo Io lo inseguo Dove è andato Dai Ma dove è andato Ma c'era Un inseguimento Epico a cavallo Ragazzi Dove è andato Lo avete visto Sento il rumore Di cavalli No Si picchiano qua Dai Gli ha rubato il cavallo L'ho visto io Gli ha rubato il cavallo E questo con la pistola Questo dovrebbe essere Il pattugliatore Quello che dovrebbe Pattugliare la zona Non stai facendo Che è inutile Fai girare la pistola Che scemo sei Ci vediamo Nel prossimo episodio Ciao No Eh non posso Concludere l'episodio Guarda chi c'è Il pernacchiatore qua Fermati Fermati Da che palle Fermati Devo chiudere l'episodio Questo c'è un pezzo conico lì Vieni qua Vieni qua Preso E consegnami il pezzo Non rompere le scatole Vai via Vai via Vai via Buffone Era il tessera tetto Due per quattro per uno Un bacione e un abbraccio Ciao a tutti Ciao a tutti